Ora, attenzione perché è arrivato lui. Lui è uno dei nostri tanti ospiti d'onore. È cantautore, interprete, soprattutto di bluesman. Un bluesman. Le sue radici affondano nel soul. Sì, ma non ti arrabbiare però. Nel rock and roll. Rock and roll. Nel jazz. Nel jazz. E nel funky. Nel funky. Mesdames, messieurs, ladies and gentlemen, signore e signori, Andrea Mingardi. Che meraviglia. Un mito. Buonasera a tutti. Che miseria. Andrea Mingardi. Benvenuto. Che meraviglia. Ferrara, che spettacolo, ragazzi. Ferrara, ragazzi, devo dirvi tante di quelle cose che non so se il maestro me lo permetterà. Io ho giocato con Masei, con Capello. Io, il mio testimone di nozze era Cantagallo, portiere della spalla. Vi rendete conto? Da bolognese fai un po' fatica. Allora, diciamo, mi metto qua perché sono un po' emozionato. Perché, ragazzi, questa è mica roba facile. Ah no? Ah no, accidenti. Poi c'ho anche uno stiramento muscolare. Con calma, noi non abbiamo freddo. Lasciami le luci così, se no sono rovinato. Maestro. Ci siamo. Sei pronto. Cosa faccio? Mi metto più vicino. Andrea Mengardi che entra nel mondo della Disney. Esatto. Nel mondo della? Disney. Ah, della Disney. Ma ci sono sempre stato nel mondo della Disney. Maestro, cosa facciamo prima? Perché? Voglio essere come te. Vuoi essere come me? Non ti conviene perché ho un malo a una gamba. La luce qui rimarrà perché se no sono rovinato. Questa è la luce che abbiamo? Questa è la luce che abbiamo? Questa è la luce che abbiamo? Aspetta che vado un secondo lì davanti per vedere in quanti siete. C'è la luce sul teatro? Si può accendere il teatro? Sì, sì. Tutto quello che vuoi. Come fosse a casa. Sì, lo stanno accendendo. Maiol, quanti siete? Beh, beh, beh. Mi metto là perché non ve lo sto a dire. A posto. Vincenzo Serra al clarinetto. Vincenzo Serra al clarinetto. Alzati in piedi, dai. Hai spiegato questo? È tratto dal libro della giungla ed è una Foxtrot il cui arrangiamento che è stato curato dal maestro Manucci è di Nelson Riddle. Vedo che questa rivelazione non cambierà la vostra vita. Come dicevi, Quincy Jones. Non giocava nell'Arsenal Quincy Jones. Aspetta che giro questo. Sì, sì. E io sono qui pendo dalle tue labbra, eh. Se viene bene ditemelo voi, eh. Sono qui nella giungla ormai da personalità ma mai qua giù farò di più e questo poco mi va io voglio diventare un uomo e andando giù in città sentirmi tra i miei simili e quindi sono stufo di stare qua. Oh, you be new io voglio essere come te parlare e ragionare come te ti mostrerò che imparerò e poi sarò come te e come te adesso noi abbiamo un patto e tanto insisterò che mi dirai che tu sai e il fuoco io farò e cucciolo d'uomo vada ma parlerai perché dovrò impararti cosa fa per essere come te io mi do io voglio essere come te parlare e ragionare come te ti mostrerò che imparerò e che sarò tale e uguale a te yeah Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì All right Perché sarò tale e quale a te E io sarò tale e quale a te E io sarò tale e quale a te Andrea Mingardi Oh, ragazzi, mica facile, eh? Tu dì, pa, tu che attacca, tacca, tu pumpa, ticchi, tacca, te l'ha, tacca, pumpa, ticchi, tacca, ticchi, nessun colpo in bocca Oh, adesso ci abbiamo un pezzo Sono bravi loro, eh? Sono bravi, avete sentito Vincenzo Serra che ha solo? Bravi, un applauso anche al maestro E qui, qui scusami sai se mi prendo dieci secondi perché il primo film che ho visto in vita mia, maestro E questo film qua Pinocchio Eh, una cosa Mi emoziona, solo pensai, i titoli di testa C'era questa canzone Tirami pulso il volume perché devo parlare molto piano Nel senso che Credo che questa sia la canzone più evocativa Disneyana Eh, non so se siete d'accordo, ragazzi È una cosa che mi emoziona Voi siete anche Anche molto giovani che venisse una città Però Insomma, questa è una cosa che commuove Commuove perché Le parole dicono Quando Io reciterò una parte Che mi ha preparato il maestro E quindi sarà un disastro per me Eh, quando la tua vita è in difficoltà E tu Ti senti così solo e triste Take a look up to the sky Guarda, butta un'occhiata al cielo E cerca di trovare un piccolo segnale di speranza Guarda che è una roba meravigliosa Questa è una canzone del 1940 E mi hai tolto la spia qua Che invece dovrebbe essere un pelo più forte Però Oh, dammi tutti i segnali maestro Perché Se rovino questa canzone Giuro che mi mangio il clarinetto di Vincenzo Eh, sì Che fra l'altro È il clarinetto Che Engel Gualdi Ha lasciato a Vincenzo Anche il Gualdi Quando la tua vita è in trouble And you feel so lonely And said Take a look up to the sky And try to search a little sign Of hope When each star is born They possess a gift or two One of them is this They have the power They have the power To make a wish Come true When you wish Upon a star Makes no difference Makes no difference Who you are Anything your heart Desire will come To you If your heart Is in your dream Nori cast Is to a stream When you wish Upon a star As dreamers do Fate is kind She brings To those who love The sweet Fulfillment Of the secret Longin Like a ball Of how the blue Face steps And see you're through When you wish Upon a star Your dreams Come true Yeah You I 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 Fade is kind She brings to those who love The sweet fulfillment of the secret longing Like a ball out of blue Fade is depth and see you're true When you wish upon a star Your dreams come true Mr. Andrea Mingardi L'ensemble ritmo sinfonico Del Conservatorio Frescobaldi di Ferrara Diretti da Roberto Manuzzi Cosa devo fare? È finito, è stato bello Continuate con l'applauso che battiamo il record di Albano Io ti ringrazio tantissimo per essere stato con noi quest'anno Sì Davvero? No, io sono contentissimo Mi dispiace che abbia venduto Lazzari Anche a noi dispiace parecchio Però, insomma, che dire Questa è una bella iniziativa Non solo perché ci sono tanti giovani qua Che mostrano talento e discipline Perché sono guidati anche da un grande maestro Che ama il jazz, la musica bella E con dei solisti avete di qualità Ma io che amo il blues Adesso stasera è stata una cosa molto melodica per me Io amo il blues molto, il soul Mi rendo conto, anche il jazz Mi rendo conto che tutte quelle cose che mi hanno spinto a iniziare a cantare Nelle radio non si sentono più Per esempio i miei idoli, capisci? Quelli, il soul veramente importanti Non li senti più Perché non c'è giustizia nella musica Per esempio Otis Redding Non c'è più James Brown James Brown se ne è andato Ray Charles, anche lui Non c'è più Non c'è giustizia E Albano sta benissimo Che succede? C'è qualcosa che sta accadendo Una sorpresa? Se lo sanno Proviamo un po' Non era previsto Non lo facciamo più andar via Mingard Sì Lo sai cos'è? Posso dire una cosa maestro? Posso dire una cosa? Adesso non è che Io voglio fare un bis per forza Però Avevo ascoltato E che loro lo vogliono E che avevo ascoltato E ce l'avevamo detto alle prove Che When you wish upon a star Io l'avevo L'avevo ascoltata Nella versione di Louis Armstrong Se ne facciamo un pezzettino E tento di E cosa ne dite? E proviamo Però tiramelo su Perché questo proprio Se no non viene fuori Anche qua dalla spia Fammi una gentilezza Se ne avete voglia eh ragazzi Se ne avete voglia Quindi all'inizio Parto che sembro Gigi D'Alessio Poi dopo Che tra l'altro sta benissimo anche lui Sta benissimo anche lui fra l'altro No ma Eterna salute a tutti i miei colleghi Fra l'altro Albano Sa che io dico questa battuta Una volta Mi ha fermato in teatro Mi hanno detto che tu dici delle cose su di me Io ho imbarazzato Avrei voluto negare Ho detto Sì è vero Però stai bene Alla grande dai Sì è vero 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 Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie Grazie a tutti Andrea Mingardi, Luis Armstrong Che meraviglia Grazie Andrea Grazie Andrea Mingardi Non torni più Vincenzo Serra Fantastico, grazie Meraviglia, grande